Devole nel cerco dei furiosi. Merda. Sono ovunque. Cazzo, servono più munizioni. Che vuoi fare? Penso già che è una pessima idea. Tu vai. Ci passi in mezzo. Vedi di travolgerne quanti più possibile. Io, invece, da dietro scendo la collina e cerco l'officina. Merda. Noi, mi serve solo qualche minuto. Trovo il pezzo di ricambio e tu torni e scappiamo. Dopo che ho seccato qualche bastardo. Allora dimmelo, non vuoi morire. Te lo ripeto, non stanotte. Avanti, perdoni, figli di Fontana! Avanti, è nato! C'erano quei pezzi di strozzi! Il vecchio verde aspetta! Cazzo di larve. Forza! Sparite, piccoletti di merda! Forza! Sparite, piccoletti di merda! Di un SUA C koSpare… Forza! Rai! Prova di Grezzo! SHa! Per sungguori! Bilo! Grazie a tutti. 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 Del carburante. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Merda. Come... a tutti. a tutti. a tutti. che... che... ci sarà... ci sarà... ci sarà una pompa della benzina qui. che... che... di... di... che... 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 Scegli all'oblio! Scegli all'oblio! L'oblio! Eccolo, eccolo! Eccolo! Che figliante! Eccolo! Eccolo! Ehi! Qui! Lasciatelo, pezzi di merda! I pugnanti schifosi avanti! Guarda che... Sì! Sì! Voglio scannarli tutti! Del primo all'ultimo! Oddio! Ti do una mano! No, non ce l'ho! Mi stessero aspettando! Mi erano addosso! Ok... Un bel braccio! Non guardarlo! È più che solo un braccio! Non guardarlo! Non guardarlo! Sali sulla moto! Non guardarlo! Fattatene pugnanti! Grazie a tutti.